forse per paura di confrontarci col silenzio, che di questi tempi parliamo concitati e ci muoviamo trafelati, e per le strade si sente come un bisogno di agitarsi senza senso, tra l'angoscia di appuntamenti accavallati. Nasce così la voglia di atmosfere calde e slitte con l'arena, ma ti viene in mente solo il sapore del brodo della mamma. Io inizierei con un prosecco di Borgogna vendemmiato dai benedettini scalzi della Val Trompia a Sant'Orso. Tanto, è che scatta la leva. Allora, invece io ti consiglio un pelaverga di Saluzzo invecchiato nelle botti di rovere della Slovenia, conservate nelle grotte di Postumia, indovinate chi? Dal Conte, Allobrando. Fresco Baldi, mischiamo. E poi procediamo subito col vecchio e simpatico pane bianco al profumo di semola, con gli allegri rosticini secchi e friabile alla cittadina. Io ti propongo le simpatiche uova fritte, strapazzate, affogate, stufate, trascinate nella cenere, gettate nel caminetto, pasticciate con stoccafisso, indiavolate in salsa calda di oliva. Di oliva, ma allora le lasci lì, le funzionali michette alla milanese con ostriche fritte alla brianzola, con oliva alla mobiliera. No, c'è sempre l'oliva. Sempre l'oliva. Ma invece, guarda, ti darei una roba così. Il simpatico, amichevole anitrone selvatico farcito con morbide costolette di porco e cipolline all'aglio arrostite. Il sudore, che lo faccio vedere, di oliva. Ma è buono, guarda. Io non la lascio, la leggera fricassea di Martin Pescatore. Ma è leggerissimo. Strapazzato in polvere di zenzero, accompagnato dalla selvatica gallinella francese di bosco in fuga d'oliva. L'oliva è scappata. No, ritornato. Io invece, guarda, a questo punto io ti propongo la classica zuppa lionese con scorbutici. Sono scorbutici. Cavoli cappuccini alla dolce midolla di bue in salamoia. Io non lo lascio il pasticcio di porco spino con vignè, di confetture, sta lì, secche o liquide, di bacche, malve, borragine e oliva montana di fiume. Non è male. Marino. Ma guarda che... Dolce. Una paura. E forse per via che la vita ha i suoi lati duri e oscuri, e chissà per quante altre ragioni, che ci opprimiamo così tanto in questi giorni con le ovette e coi torroni. È il 24-12 il giorno che può invecchiarti di un anno, quello che se togli la corrente può non restarti più niente. Non fumare, accendiamo le candele. Accendiamo le candele, fa meglio ai polmoni. Passiamo ai dolci. I dolci. Io ho lì la seducente cascata di marmellata di melassa con cannoli al curry riposati nel nel mascarpone sciroppato al mentolo con sapore d'oliva. Sembra scuola la barba, ma... Io delle robe stupende. Ho le mirabolanti meringhe alla gelatina di papaya friulana, che tu conoscerai ovviamente. Con glassa di cioccolato flambé alla Munchausen. Sì. In palla, indovina di cosa? D'oliva. Hai visto che sono preventivo. Guardi come lo innaffiamo questo. Lo innaffiamo coi golosi fraticelli affogati nel vin santo con tocco di oliva maledetta alla Toscana. Ma non vedo i frati. No, sono affogati. Ma cosa c'è dentro qua? L'oliva, la Toscana. E tu che eccola qua. Guarda, io vado sempre sul classico, perché io ho il buon vecchio rosso Barbera, che è questo qua, della nonna, spruzzato dell'immancabile lacrima Cristi con oliva natalizia aromatizzata champenoise. Va bene, prendiamo il Barbera. Con l'oliva però. Ottimo. Champenoise. Volviendo a sorridere, a sorridere.
viene da sorridere, quasi da ridere, forse da piangere. E chiedo mio Natale quest'anno dov'è? Mi chiedo mio Natale quest'anno dov'è? Cosa ti chiedi? Dov'è quest'anno il mio Natale? Dov'è? Cos'è? Dov'è? Ma sai cosa c'è? C'ho una voglia di bresciamella, ma una voglia di bresciamella. A me mi è rimasto un po' di retrogusto di oliva. Devi mangiare una pizza. Una pizza. Una pizza margherita, eh? Volete mica del tonno? E vien da sorridere, e da sorridere, e viene da sorridere, e quasi da ridere, forse da piangere. Mi chiedo anche quest'anno il mio Natale dov'è? L'oliva è qua, dov'è? Matta qua. E viene da sorridere, e viene da sorridere, e viene da sorridere. C'era, è buona, c'era. È buona. Quasi da ridere, ridi, forse da piangere. Mi chiedo anche quest'anno mio Natale dove? Qua. Anche quest'anno mio Natale dov'è?